Alcuni popolani stanno arrivando al castello Abbiamo perso alcuni dei nostri nord della pianura Al momento non abbiamo forze sufficienti per affrontarlo Costruiamo una fortificazione e aspettiamo finché non saremo pronti ad attaccarlo Alcuni popolani stanno arrivando al castello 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 Grazie a tutti Non puoi costruire così vicino al nemico Servono altre reclute, sire Arcieri in movimento! Il morale degli uomini è alto Spronare i cavalli! Sì, mio signore Cosa desiderate, signore? Arcieri, in marcia! Servono altre armi, sire Arcieri pronti! Occhi aperti, ragazzi Andiamo! Sì? Qui stiamo perdendo tempo! Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Siamo sotto attacco! Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Le forze di Mordred stanno attaccando, sire Servono altre reclute, sire I mazzieri sono i migliori! Bene, i nostri archi sono impazienti Grazie a tutti! Al vostro servizio Soldati! Avanti! Attenti! Attenti! Impossibile costruire in questa posizione, mio signore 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 Grazie a tutti Siamo sotto attacco Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Dove sono le teste da spaccare? Siamo sotto attacco Coniglio, non ti nascondere a Camelot Esci e affrontami Non hai abbastanza oro per addestrare questa unità? In attesa di ordini Ai vostri ordini Questo non puoi farlo, mio signore I vostri leali arcieri Combatteremo con ardore! Uomini, ai posti di combattimento Sì, signore I nostri archi sono te Ci muoviamo Siamo sotto attacco Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Il magazzino è pieno, mio signore Cosa desiderate, signore? Siamo in marcia Pronti! Subito! Arcieri, prepararsi! Arcieri in movimento! Sì, Sire Il morale degli uomini è alto Avete bisogno di noi? Arcieri, in marcia! Dove dobbiamo combattere? Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Le nostre corde sono tese Indicateci il bersaglio Forza, Artù Riuniamo la nostra amata famiglia Siamo sotto attacco Cosa desiderate, signore? Occhi aperti, ragazzi Il magazzino è pieno, mio signore Arcieri pronti! Andiamo! Ai vostri ordini Uomini! Allarmi! I vostri leali arcieri I nostri archi sono tesi Bene! I nostri archi sono impazienti Siamo sotto attacco! Il magazzino è pieno, mio signore Pronti! Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Ci muoviamo Siamo in marcia Subito! Arcieri in movimento Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Impossibile costruire qui, mio signore Il terreno è troppo accidentato Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Servono altre reclute, Sire Non puoi costruire così vicino al nemico Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Non puoi costruire così vicino al nemico Siamo sotto attacco Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Sarà una lunga passeggiata Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Siamo sotto attacco Gli uomini di Mordred Gli uomini di Mordred ritornano, Sire Mio signore Sire Subito! Gli uomini di Mordred Il magazzino è pieno, mio signore Il morale degli uomini è alto Arcieri, in marcia Siamo sotto attacco Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Arcieri, prepararsi Sì, Sire Sì, Sire Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Mio signore Le nostre corde sono tese Siamo sotto attacco Gli uomini di Mordred ritornano, Sire Servono altre reclute, Sire Indicateci il bersaglio Occhi aperti, ragazzi Andiamo Bene I nostri archi sono impazienti Cosa desiderate, signore? Uomini, ai posti di combattimento Ci muoviamo Siamo in marcia Arcieri pronti Subito Ai vostri ordini Arcieri in movimento I vostri leali arcieri Siamo sotto attacco Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Servono altre reclute, Sire Ai posti di battaglia Muovetevi, cani rabbiosi I nostri archi sono tesi Non posso andare lì, Sire Il morale degli uomini è alto Impossibile costruire qui, mio signore Il terreno è troppo accidentato Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Servono altre reclute, Sire Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Arcieri, in marcia Possiamo costruire solo nel nostro territorio, Sire Pronti Siamo sotto attacco Occhi aperti, ragazzi Andiamo Gli uomini di Mordred ritornano, Sire Siamo sotto attacco Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Arcieri, prepararsi Bene I nostri archi sono impazienti Servono altre reclute, Sire Uomini, ai posti di combattimento Sì, Sire Sì, Sire Le nostre corde sono tese Ci muoviamo Siamo in marcia Subito Questo non puoi farlo, mio signore Questo non puoi farlo, mio signore Servono altre reclute, Sire Arcieri, in movimento Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Siamo sotto attacco Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Siamo sotto attacco I uomini di Mordred ritornano, Sire Impossibile costruire In questa posizione, mio signore I uomini di Mordred I uomini di Mordred Siamo sotto attacco Indicateci il bersaglio Cosa desiderate, signore? Il morale degli uomini è alto Arcieri, in marcia Occhi aperti, ragazzi Siamo sotto attacco I uomini di Mordred ritornano, Sire Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Impossibile costruire in questa posizione, mio signore Arcieri pronti I nostri archi sono tesi Bene I nostri archi sono impazienti Pronti Pronti Uomini, ai posti di combattimento Ci muoviamo Siamo in marcia Subito Arcieri, in movimento Il morale degli uomini è alto Arcieri, in marcia Siamo sotto attacco Occhi aperti, ragazzi Andiamo Bene I nostri archi sono impazienti Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Arcieri, prepararsi Il magazzino è pieno, mio signore Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Uomini, ai posti di combattimento Ci muoviamo Siamo in marcia Siamo sotto attacco Subito Arcieri, in movimento I uomini di Mordred ritornano, Sire Servono altre reclute, Sire Sì, Sire Il morale degli uomini è alto Le nostre corde sono tese Arcieri, in marcia Siamo sotto attacco Occhi aperti, ragazzi Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Andiamo Bene I nostri archi sono impazienti Uomini, ai posti di combattimento In marcia Avanti Al galoppo Indicateci il bersaglio Mio nobile signore Osa di angustia, Sire Ci muoviamo Siamo in marcia Attenzione, Sire Presto arriverà una massiccia armata nemica Subito Arcieri, in movimento Subito Il morale degli uomini è alto Arcieri, in marcia Occhi aperti, ragazzi Andiamo Siamo sotto attacco Bene I nostri archi sono impazienti Gli uomini di Mordred ritornano, Sire Uomini, ai posti di combattimento Ci muoviamo Siamo in marcia Siamo sotto attacco Subito Arcieri, in movimento Il morale degli uomini è alto Le forze di Mordred stanno attaccando, Sire Il magazzino è pieno, signore Arcieri, in marcia Occhi aperti, ragazzi Andiamo Bene I nostri archi sono impazienti Uomini, ai posti di combattimento Spronare i cavalli Il magazzino è pieno, mio signore Ci muoviamo Avanti Siamo in marcia Al galoppo Subito Voi siete il mio signore Hai la vittoria in pugno, Sire Un C di Mordred E la landa sarà tua ancora una volta Per l'onore del nostro signore Il magazzino è pieno, mio signore I nostri destini sono intrecciati In battaglia Il magazzino è pieno, mio signore Il magazzino è pieno, mio signore